Sono 6 ore e mezzo, non tu abbia stella e ora di Giuga. E ora da imparare. Parti 6 ore e mezzo, è l'ora di Isa Bianton. Allez, Giughem. Buonasera a tutti, contento di ritrovare una di là insieme qui Sabio Antoni. Due squadre stasera, Padua con noi e Cirioli, anche Citto Limongi, Maria Livia Guazzegli e Daria Maria Luciani. Salute. Salute. Perché su nome di Cirioli? A tuo un nome e poi a Cirioli è un animalotto simpatico. Di sicuro, e poi, ma non ho imparato, ma sono parecchi anni, un proverbio di meteorologia parlando di Cirioli, lo conoscete o no? Marina Riballi, no? No, Michaela, no. E dice così, Ciriola, se l'uneo, se l'ubio, e di l'inverno siamo fuori, Ciriola, se lo pace, bello tempo, di l'inverno siamo nento. Bravo. È un coso così. No, di sicuro, di qui. Allora, tre professori di scuola, Tito e Maria Livia lavorano in una scuola di San Nicolao e Daria Maria lavora in Ghisonaccia. Dai, daiamo tutto. Tito canta, scrive, c'è un po' di lingue di no, All'occasione. improvvisatore, c'è una appassionata di montagna e di spaziata di no, Daria Maria e poi Maria Livia è una cucina di qualità. Gli appenucci. Chi ci prepara per stasera? Tiramisu au limone e un cucciole, guadagnine. On prend pour l'être chaque matin la nostra squadra di Cirioli. E ti la giuga contro Isola Parfum, Stefani Ramaglioli, Paolo Amato e Lavinia Orati, Buletti, Chacamana. Isola Parfum, une histoire de famille. Tout à fait. Eh bien, expliquez-nous. C'est une société que j'ai créée il y a quelques années avec ma mère, de parfums, d'ambiance, de bougies et d'eau de toilette. Qui est-ce qui a dit il n'y a que la Corse qui sent aussi bon? On l'a trouvé à deux, ma mère et moi. Donc, du coup. Ce qui est bien, c'est qu'on n'est pas chauvin. Vous savez quoi? J'adore ça. Poulet di Chacamana, Isola Parfum, Anvasi da con noi. C'est bien de parler de parfum, ça crée une certaine atmosphère. E tempo di saluta la nostra Zabiantona Patrizia Gadacega. Salute. E dunque, è tempo di cominciare anche a raffica. A raffica. Bon, lo scopo di rispondere il più presto possibile. Se domande, se sapete... Se avete capito già la domanda, giochiamo mica semplice ogni volta. Picchiate forte in alto funzo e rispondete. Se rispondete, 20 punti. Ecco, ça s'appelle la mise en jambe. Cominciamo, ascoltate bene. Di che paese europeo era originario un pittore? Soprarealista René Magritte. Di che paese era? Paese vicino a Francia, frontaliero. Non perdete mica punti, potete rispondere se avete un'idea. Qual è che picchia il primo? Isola Parfum. A Spagna. Spagna. Magritte. No. Magritte, no. Paese frontaliero di Francia. A Belgica. C'est sûr. Seconda domanda. Chi quartiere di Bastiglia menta Fontana d'Altea, romanzo di Diago Moutier? Un quartier de Bastia où se déroule l'action de Fontana d'Altea de Jacques Thiers. O quartiere Rondueri del Delfino. Allora, Cirioli. Fontana Noa. Fontana Nuova, buona risposta. Appena di storia, va. In che paese di un mondo c'è stata la rivolta di i Carofoli in 1974?
Dans quel pays a eu lieu la révolution des œillets en 74? Aiutami appena. Les œillets. Diremo che coi garo voligi sta ben con Wakala. Allora, Portugal. Portugal. Pour les œillets ou pour le bacala? Et oui. Les deux, c'est la bonne réponse. Pecaccia o governo di Salazar, Di quale? Salazar, che era un ministro, primo ministro, e dunque che era un dittatore. Non è mica quello che ha fatto la gara. La gare No, Salazar, non da c'est pas chi lui. è. Non. Quatrième demande. Oui, ça me fait rire. Oui. Chi è un nome corso di a Piazza di Palmier o di Ameria in Ajaccio, l'ufficiale essendo a Piazza Foch? Alors quel est le nom corse de la place des Palmiers d'Ajaccio? On connaît la place des Palmiers, on connaît la place Foch, mais son nom en corse chi era? Ajaccio non ce n'è mica qui, hein? È un erboro, un nome di un erboro. Ma mica o Balmi, C'è anche un paese di Gazinca che si chiama così. Tanto a Fontanano a tutto il mondo conosce, ma... La piazza di Allora, Lolmo. come? La piazza di Lolmo. La Bravo. piazza di Lolmo. Risposta 1. Senza aiutarli. Allez, un'altra domanda. Si cerca un nome di un gruppo pop composto dai tre fratelli Gibb, hanno cantato fra l'altro canzone, poi è un successo talmente maggiore, Stay in Live. Qual è il suo gruppo? Allora, Vitiado. ce ne parlare appena più. Qual è? Ah no, scusatemi. Sono i turchini. So Cirioli che hanno picchiato i primi. Allora, il gruppo è Bee Gees. Bee Gees. Yeah! Come è Andiamo, la canzone? Allora, ultima domanda. Musicologo di CNRS che ha registrato i canti tradizionali corsi negli anni 50. Tito Azaparà. Di storia. Quirici. Felix Guidici, di sicuro. Risposta 1. Bravo. Boh, se non la sabia Ello, Di sicuro. Comunque, penso di andare a filiga de stivondi, Dunque, Guiligi, bella sicura, felice Guiligi, etnomusicologo, che ha fatto 3 missioni in Corsica, negli anni da 48 mi pare a 63, se non mi sbaglio. Ecco, e chi per via dello non si sono mica persi tutti sti ganti che corri a questo di noi sono rivenuti a memoria popolare. Ecco, allora, 20 punti pour les parfums, 80 punti pour les coccinelles, bravi! Allez, a varia via. Ecco la nostra varia via. Una domanda per 3 proposte fatte da Patrizia. Bon, se rispondete 20 punti, se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Ci vuole più di appena un tempo di riflettere. E a cominciare, questa varia via, a giocare anche Isola Parfum. Bon, allez, non su di cantare e te la riflette appena anche questa prima domanda. E c'est pas la peine d'appuyer, on vous attend 20 secondes. Qual è l'autore di canzone? Pastore. Barretta Migio. Tra. Ah, Laurent, bella incalfada! Tra Dominique Vincenti, Pedro Filippi detto Gregale o Alain Biton detto Minigale. Chiedo tempo di riflettere. Domenico Vincenti, Prede Filippi detto Gregale o Alain Biton detto Minigale. Minigale. Minigale, così a azzardo, Comme on diceva assai in queste missioni, parfois le hasard fait pas bien les choses. No. Dire Gregale. Gregale. Che bella canzone. Un pezzetto vi Ho piaceva. detto, cantaci appena Appena varrettami. uscito. Aio. Fatemi piacere, è una canzone anziana ma che è Un meravigliosa. piccolo basso, Un piccolo ritaglio. mi allora. fa piacere, un piccolo basso. Barretta micia, bella incalfata, con la mia pipa sempre imburrata, fistulellando qui e qua là,
Porto e mura Pascura. Bravo, bravo, bravo. Allora, tocca a noi. Ascoltate bene. Di che film di Tarantino è rigacciata la passata seguente. È una mezz'ora, è a una mezz'ora. Ci sono da qui a 10 minuti. Pulp Fiction, Reservoir Dogs ou Kill Bill. C'est à une demi-heure d'ici. J'y suis dans 10 minutes. Pulp Fiction, Oh, t'as monté à tort, eh oh. Reservoir Dogs, Kill Bill. Dis-le avec l'accent anglais. Tu mi dici? Ma pulpuvizione, così Fizione. Allora, la giudia di Giaretto, Pulp Fizione, di un film di Cousteau. Pulp Fiction, di un film di Tarantino. C'est la bonne réponse. Come si dice in inglese, Laurent? Pulp Fiction. No, ma a brasa. E chi ne so, l'ha giù visto, c'était That's doublé, hein? 30 minutes away. I will be there in 10. Yeah. 20 degrés. Baba. Il y a du polyglotte ici, vi dico. C'était le nettoyeur qui disait ça, un scemo in più. Allez, un'altra domanda. Qual era l'intrenor di Bastia in 2002 quando Bastia ha perso contro l'Orient in finale di Coppa di Francia? Vi posso fare. Robert Nouzaret, Ghislain Printemps, Frédéric Antonetti. Ghislain Printemps. Il y a tout un po' di riflette, poi dopo mi date la risposta. State Contre l'Orient. contro l'Orient in 2002, eh? Antoinette. Mi dite Antonetti. Ah, se n'era già andato. No, buona risposta era Robert Nouzaret. Alors, on avait dit- E capite chi sono più conosciuti gli altri due, Di sicuro. più vicini a noi. Nouzaret. 2002 déjà, ça date, hein? Ça date. L'ultima domanda. Allora, so considerato come un asso dell'aviazione, sono nato in 1893 in un metro di Tudda e so. Oh, E allora so Nicola Ivanov, Jean Casale o Louis Capazza. Luigi Capazza, Jean Casale et Nicola Ivanov. considéré comme un as de l'aviation, il est né à Olmeto di Tudda en 1893. Les premiers aviateurs. All'azzardo, Casale, così. Allo azzardo. E Et comme a dit sempre, le hasard fait bien les choses. Jean Casale avviador che ha fatto avanzare assai l'aviazione perché chi era un pilota famoso e c'è uso garu di un Bastia, non ne conosco altri. A stretta Jean Casale accanto a Jean Nigoli, ci stanno insieme tra mindui. Bon. Siete in testa. 160 punti, bravi. Ci voleva qualcosa, ma tutto può scambiare un coup a trappola. Allora. Ecco a trappola, avete preparato due domande. Bon, tu voulais faire qualcosa, hein? Il faut faire quelque chose, je vous le dis. Je vous le dis. Vous avez préparé une question comme il faut, j'espère. Una bella trappola. E parchimica. Bon, se li rispondono bene, pigliano i 40 punti. Se li si sbagliano, pigliate 20 punti. Oh. On va pas les laisser Fanny non plus. Alors, chi era un nome di un re Georges XVI, Georges VI? Quel était le vrai nom du roi Georges VI? Non manco esistuto. No? Non manco esistuto questo. Comme on a manqué così tutto. No? Le roi Georges VI. Deuxième prénom, ouais, on voit ça. Francis. Ouais, c'est bien. No, no, poi Georges. Chiamerà, no? Manque un Eh. pelle. Et François. Antonin. Le poussin. Antonin. Antonin. Parchi mica, eh? Bello Antonin. No, c'era Albert. Albert. Cominciava con A. Georges VI ha cambiato di nome quando è diventato re in 1936 e per palesare che lo pigliava a seguito di uso babbo
Georges V. Un nome con un re francese, par qui ça? Georges V, mica Georges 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 V. Uvamoso. Proprietario di un'osteria in Parigi, famosa. Je savais, je le connaissais. 20 punti sono presi. Ecco, allez. Georges V. So gattini, vi dico. C'est pas gentil. Allora, come si dice in corso, muet come une carpe. Allez, cominciamo con muet. Muet di Muto. muto. E la carpe. On ne manca appena un pesce, ma piuttosto un agello. Allez, avanti dico più nulla. Carpa, no? Muto come... Mudo come un arco. So mica. No, non sapete No. mica. Sono mica inventato. Bravo. Un agello di Gerardio. Muet come une carpe, in logica, in corso, muto come un colombo. Che logico. Bon, era Vous difficile. avez pris 20 points, bravo. Era difficilissimo. No, era assai difficile. Voleva dire, bon, non posso mica rispondere che sono muto come un colombo e basta. Voilà. 180, siete sempre in testa, ben inteso. I compagni di Cerioli, bravi. E musa saluta qualche sia in un pubblico, però. Va? Ah, si vous aimez les voyages, vous aimez partir, ils et elles peuvent vous arranger ça. On va saluer l'agence Bleu Voyage, implantée à Ajaccio depuis plus de 40 ans. Bonsoir, merci d'être avec nous. Vous voulez partir en France, à l'étranger, en séjour, circuit ou en sur-mesure. Conseiller et conseillère très sympathique. Ringraziabile con noi. Allez, noi continuiamo con Chapacapo. Alors là, vous pouvez revenir, mais alors d'une façon extraordinaire. C'est possible, puisque c'est une énigme, 5 indices. Si vous trouvez ce que l'on cherche dès le premier indice, vous prenez 60 points. Ensuite, un capital prendra de 10 points à chaque nouvel indice. E un Patrizio oggi abbiamo una propone di scopre un rigione di corsi. Allez, ascoltate su primo indizio. Quando l'ho mai visto, Guy de Maupassant ha detto di me che ero la più bella cosa di un mondo, dopo a un Mont Saint-Michel. Paragono strano, no? Ah. On cherche une région. Cosa sarà? Vous pouvez Guy de proposer là si vous Maupassant, avez dove l'idée. era Hein. cabulato in Corsica? Faut dire des régions. Bon, di Même si c'est pas la Guy, bonne, allez. in Corsica è tutto uguale. Di sicuro, di sicuro. Allez, Dunque, un altro indizio. allez, un indizio numero 2, dunque i Galzaninchi e io e Naghesi sono gelosi di me, ma non mi puntano mica manco i scarpi, mi undiano manco, hein. Il ne m'arrive pas à la cheville, si je dis en francese. Di un caso. Potete proporre una regione di Di una Corsica? regione, eh? La Valagna. No, La Valagna, a così. Balagna. A Balagna? No, non è mica Balagna. Allora, un altro indizio. Una A regione 40 eliminata, dunque non è 40 mica punti. Valagna. Per toccarmi ci vuole appigliare una scala, si unisce per me altezza e per me ritenuta. Allora, Uniolo. dite, Uniolo. E di sicuro che è Uniolo. E di sicuro che di Uniolo ci sono i Niulinchi in della squadra. Aggiunteso a Gastagniccia, ma a Gastagniccia in si può dire che è un bel rugione. Ecco, bon, Eh? non siamo più a zero, siamo a 20 punti. 220 per Ceriola in testa, sono i nostri zabiantoni, brava. E mo la vede come la tornare a fare, un cagata cieca.
Une bonne réponse avec titre et interprète, c'est 10 points. Une demi-réponse, c'est 10 points enlevés, 10 points gagnés pour les autres. Une mauvaise réponse, c'est toujours 10 points enlevés, 10 points pour les autres. Allez. E mura Yuga, ascoltate qualche rita di canzone. Bon, questa qui a conosciuti, ma attenti, qual è che canta? Allez, ascoltate. La sagesse et l'élégance du décor autour de toi. Parce que de ton devoir, tu as fait un poème. Recevoir l'essentiel. On t'appelle sentinelle. Allez, Sentinelle. Tito. Di ancora malati, Sintini di corso mezzo. Allora, non so più l'altro gruppo, non è mica Avilita l'altro. Di sicuro, ouais. Tout est bon, tout est bon. Aviletta et Grand Corps Malade. Il l'a donné. Aviletta et Grand Corps Malade, on était au complet. Allez, un altro ritaglio. È conosciuta questa qui, Ma è vecchia, oh. È conosciuta quanto un po'. Ma è vecchia. C'è tanto, tutto il mondo l'ha cantata. Asibonanga. Assim Bonanga, qual è che cantava? Johnny Clegg. Johnny Clegg, risposta una. Quando elle est morto Mandela, tutto il mondo cantava Assim Bonanga. Allez, un altro ritaglio. On allait tous taper. Là. Silence. Silence. C'est Allô. Nirvana, Nirvana, comme As You Are. Come As You Are. Ovation. Allez, Attention, allez. deux interprètes et un titre. À écouter. Sotto os orecchi l'avevo su segnale su sogno che cresce là. Bon, quelli di una voce quindi. Alors, animons-la. Papi C'est e Jean-Charles l'altro non so Papi e più. dopo. Non, on prend pas. C'était la compile de Mezzo Mezzo aujourd'hui. Arapa et Anne Etchegoyen, quand je reviens ici. Ah. C'est bout du haut celui-là, non? Allez, un autre extrait pour se refaire la main. Allez. Petit perpétuel. Allô, Allez, qui agonisci dei due? Ah, e Lady Gaga. Lady Gaga, yeah. Bad Romance. Bad Romance. Yeah, bah, Ovation. tout drôle. On finit en beauté. On finit en beauté. Mondali. Alors là, il faut compléter les paroles. Vous allez reconnaître la chanson, l'auteur aussi. Ça va chanter, donc derrière vous reprenez. Et en chœur, s'il vous plaît. Juste pour le plaisir. Allez, on écoute. Pour que tu me trouves plus beau quand tu me verras tout nu. J'ai perdu 20 kilos, t'en es-tu aperçu? Eh ben alors, Je connais pas les paroles. pour retrouver ma ligne, pour retrouver mon swing, je fais du bodybuilding, Eh ben, du si tennis, elle est du mica, jogging. Laurent, hein. Non, ça. Eh ben, on va la réécouter alors, hein. Allez, Pour que tu me trouves plus beau quand tu me verras tout nu. allez, un petit effort. J'ai perdu 20 kilos, t'en es-tu aperçu? Retrouver ma ligne, vous retrouver. Allez, Retrouver ma ligne. allez. Mon swing, je fais du bodybuilding, du Du tennis et du jogging. jogging. 10 points. Certe canzoni iso tu scala. Ah, di sicuro. Mi mondo dove li vanno a cercare. Ecco, dunque. 60 punti, bravi. Voilà. Con 60 punti buono mangiare. Di sicuro. E poi si conosce la musica qui, eh? Boh, i nostri sabientoni di stasera sono i nostri cirioli Gu, 240 punti, bravi. Ma in sabientoni, tutto il mondo riparte con regali, figlioletti. Cu Afnac Daiacciu i nostri vincitori hanno da podesta santa musica, fa belli regali e legge.
L'altri sanno da Gampa, qui prodotti in Australia di Corsica Gastronomia. Ecco, avete passato una bella stonda con noi, no? Bon, pure te volta, Ci so che voltano, si può giocare, dunque dice, bravi ai nostri sabientoni di stasera, e ringrazio di nuovo il pubblico di stasera, volete sciacquare bella ambiance ce soir. A ringraziarvi Patrizia, ci ritroviamo da qui a poco, ben inteso, volete bene partita con noi, voi facete parte del pubblico, andate pure un'onta al sito sabientoni.tv, allez a presto e non t'abbiate da qui una stundetta l'informazione, allez ciao ciao.